Vediamo un secondo se riusciamo a collegarci con Sky dove c'è Fabio Caressa Fabio Ma che musica è? Soldato Gavani, sei pronto? Soldato Gavani Soldato Amsic, sei pronto? Soldato Amsic Sergente Mazzarri, è pronto? Ma cos'è? E tu Abbanado Sky, sei pronto? We were soldiers Ma non è... De Aurelio De Laurenti Non è vero, non è un film Perché Chelsea-Napoli non è una normale partita È una battaglia, una guerra Non è vero Salutate i vostri cari Salutate le vostre famiglie Ma non è vero, non partono mica per la guerra Giochiamo non per la vittoria ma per la libertà Libertà, libertà Napoli-Celsi La partita sarà visibile anche in 3D In tre dimensioni Perché le dimensioni contano Io ho preso gli occhiali Fabio Ho preso i Raiban ma non si vede niente Ma state zitto, devi mettere gli occhiali 3D non i Raiban Mettetevi comodi sul divano Il tarriato Sky Il Divan Sky Addirittura Ma no Divan Sky E prendete gli occhialini Per i possessori del nuovo decoder Sky Sky HD Plus Ultra Power Ma cos'è? Chi ce l'ha poi? La partita sarà visibile in 4 dimensioni A dire? Grazie alla quarta dimensione potrete sentire l'odore Della camicia pezzata di materiali No, no, no E le storreggio a bordo campo di Stefano De Grandi Grazie Stefano No, no Napoli-Cessi È anche uno scontro culturale È iniziato Da dove si inizia? È Italia contro Inghilterra Napoli contro Dondra No De Laurenti contro Abramovic No La pizza contro il Big Mac menu Eh, ma cos'è? Ma americano La pasta contro le patatine fritte Ma che specialità? La regina Elisabetta contro il sindaco dei magistri Ma non è vero Non c'è C'è un Lennon contro Nino D'Angelo Che battaglia Colore 20.45 La battaglia La guerra Chelsea Napoli In diretta su Sky Sport Un grosso saluto Del vostro caro amico Fabio Caressa E... Mortacce Dove a... Beppe! Stavo mettendo il casco Fabio Ma no Ti devi muovere Beppe Beggomi Pure Beppe Beggomi Ci sta Un saluto a tutti Grazie Fabio Grazie Grazie Fabio Edison Cavani 1-0 Va bene Grazie Grazie Questo era Fabio Caressa Nell'intro della partita Che ci ha fatto in esclusiva Del Napoli